una palla buono Bubi per la MENZI oddio stai abbiamo trovato la palla per la MENZI prendila va guarda quanto vuole 840 guarda bellino via il regalo della MENZI già si è saltato il regalo un altro è troppo anche Totoro ecco la roba di Totoro ecco la roba di Totoro oddio guarda c'è anche un macchuro Kurosuke è un'altra canzone dito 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 questo ora quello che hanno Perfetto, per la trotta di Pogno Ah, molti più dottori Ah, davvero Un portafoglio Ah, non è un portafoglio Adesso vai indietro Le bacchettine Cabeline Le voglio Ma anche quelle? Sì Quali? Sì, ma quanto costano? Un 3,80 Ah, non c'è Guarda, non dica Guarda, Cicci Un gatto di Cicci Gigi Un gatto di Cicci Forse questa roba non c'è anche al Ghibli Museo Guarda quanti Gigi Guarda quanti Gigi Un cupazzino di Gigi a Gigi Ciao Così Guarda, Ascoltano, non c'è poi E' un favo E' anche qui Un spazio Un spazio Un pò Un fanno E' un fanno Un forte Un sottotitore Un sottotitore and I is going to be really where I still Ponyo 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 Ponyo